Oddio, amore dolce, ma siete diventati già amici, benvenuta tra noi Fumina, benvenuta, eh? Vi siete già presentati, siete diventate amiche? Ciao Fumina, ti sei presentata? Diglielo come ti chiami. Eh? Glielo dici? Mi chiamo? Noemi, e tu come ti chiami? Fumina. E cosa ha detto l'allevatore? Che sei cattivissima e non ti posso toccare perché mi mordi. Infatti è così. Capisce tutto l'allevatore. Amore, benvenuta. Che meraviglia. Grazie amore. Grazie a te mamma.